Se sei una malattia che non fa più via Voglio andare via, voglio andare via via Ma non è chissò usare la mia gente Se perché aiuti dire, se queste asunto rade Se sei una malattia che non va più via Quando hai chissato in sé, se perché aiuti during Grazie per la visione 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 Grazie per la visione